Cellula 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 PROPOSIZIE CONDANNA FRASE PROPOSIZIE CONDANNA FRASE PROPOSIZIE CONDANNA FRASE PROPOSIZIE CONDANNA FRASE SEMN CARTELLO SEMN CARTELLO SEMN CARTELLO CARTELLO PERICOL PERICOLO PERICOL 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 ACUTO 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 ASCUTZIT ACUTO GEM MARMELLATA GEM MARMELLATA GEM MARMELLATA GEM MARMELLATA DESTUDE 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 ABBASTANZA DESTUDE ABBASTANZA DESTUDE Abbastanza Manusho Guanto Manusho Guanto Manusho Manusho Guanto Slab Debole Slab Debole Slab Debole Slab Debole Dori Desiderio Dori Desiderio Dori Desiderio Dori Desiderio Cellula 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 Proposizie Condanna Frase Proposizie Condanna Frase Semn Cartello Semn Cartello Pericol Pericol Pericolo Pericol Pericolo Ascuzit Acuto Ascuzit Acuto Gem Marmellata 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 Destulde Abbastanza Destulde Abbastanza Manusho Guanto Manusho Guanto Slab Debole Debole Slab Debole Dori Desiderio Dori Desiderio Desiderio Boots Pipistrello Boots Pipistrello Boots Pipistrello Boots Pipistrello Interrubator Interruttore Interrubator Interruttore Interrubator Interruttore Interrubator Interruttore Pass Intonazione Pass Intonazione Pass Intonazione, pass, intonazione, zippa, urlo, zippa, urlo, zippa, urlo. Favore, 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 nebbun, pazzo, nebbun, pazzo, nebbun. Pazzo, board, tavola, board, tavola. Apparat foto, telecamera. Apparat foto, telecamera. Apparat foto, telecamera. Apparat foto, telecamera. Corretta. Corect. Corretta. Corect. Corretta. Corect. corretta meci incontro meci incontro meci incontro meci incontro vats pipistrello intrerupator interruptore pas intonazione intonazione zipa urlo zipa urlo favore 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 nebun pazzo nebun pazzo board tavola board tavola apparat foto telecamera apparat foto telecamera corrett corretta correct corretta meci incontro meci incontro răspuns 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 răsp Sticlo. Bicchiere. Sticlo. Bicchiere. Sticlo. Bicchiere. Sticlo. Bicchiere. Energia Amusant Divertente Amusant Divertente Amusant Divertente Amusant Divertente Miros Odore Miros Odore Miros Odore Miros Odore Complet Completare Complet Completare Complet Completare Complet Completare Accept Accettare Accept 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 Accettare. Sensibile. Mai. Mai. Răspuns. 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 Atenție. Attenție. Attenție. Sticlo. Bicchiere. Sticlo. Bicchiere. Energia. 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 Amusant. Divertente. Amusant. Divertente. Miros. Odore. Miros. Odore. Complet. Completare. Complet. Completare. Accept. Accettare. Accept. Accettare. Sensibile. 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 Mai. Più. Mai. Più. Concentra. Concentrarsi. Concentra. Concentrarsi. Concentra. Concentrarsi. Concentrarsi. Serios. Grave. serios grave serios grave D'accordo essere d'accordo D'accordo. Essere d'accordo. D'accordo. Essere d'accordo. D'accordo. Essere d'accordo. Connexione. Connessione. Connexione. Connessione. Connexione. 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 Connessione. Medicamente. droga posizie posizione negativo negativo maschera atelier laboratorio atelier laboratorio atelier laboratorio atelier laboratorio partener compagno partener compagno partener compagno concentra concentrarsi concentra serios grave serios grave d'accord essere d'accordo essere d'accordo connessione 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 medicament droga medicament droga posizie posizione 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 negativo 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 maschere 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 atelier laboratorio atelier, laboratorio, partner, compagno, partner, compagno, nascita, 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 la, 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 da semena pure. De asemenea, pure. Sus. Su. Sus. Su. Sus. Su. Sus. Su. Caldo. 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 Tu. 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 Tu Si E Si E Si E Si E Carte Libro Carte Libro Carte Libro Carte Libro Inchide Vicino Inchide Vicino Inchide Vicino Inchide Vicino Cadran Campore Cadran Comporre Cadran Comporre Cadran Comporre Naștere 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 La A La A Da Da Semena Pure Da Semena Pure Sus Su Sus Su Cold Caldo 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 Tu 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 She E She E Carte Libro Carte Carte Libro Inchide Vicino Inchide Vicino Cadran Comporre Cadran Comporre Adesena Disegnare Adesena Disegnare Adesena Disegnare Adesena Disegnare Asculta Ascolta Asculta Ascolta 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 Pe Sopra Pe Sopra Pe Sopra Pe Sopra Apunere Mettere Apunere Mettere Apunere Mettere Apunere Mettere Rispondere Canta Cantare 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 Canta Cantare Sta Sedersi Sta Sedersi Sta Sedersi Sta Sedersi Asade Così Asade Così Asade Così Asade Così Impreuno Insieme Impreuno Insieme Impreuno Insieme Impreuno Lavoro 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 Asculta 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 Pe Sopra Pe Sopra Apuner Mettere Apuner Mettere Imprejuntament Rispondere 5-6-6-7-6-7-7-7-7-7-7-7-7- holyston Così. Impreună. Insieme. Impreună. Insieme. Muncă. Lavoro. Muncă. Lavoro. Rol. Ruolo. Rol. Ruolo. Rol. Rol. Ruolo. Rol. Ruolo. Acțiune. Condividere. Acțiune. Condividere. Acțiune. Condividere. Acțiune. Condividere. Vino. Colpa. Vino. Colpa. Vino Colpa Vino Colpa Caratteristico Caratteristica Caratteristico Caratteristica Caratteristico Caratteristica Caratteristica Defect Difettoso Defect Difettoso. Defect. Difettoso. Defect. Difettoso. Por. Capelli. Por. Capelli. Por. Capelli. Dovado. Prova. Dovado. Prova. Dovado. Prova. Dovado. Prova. Producator. Fabbricante. Producator. Fabbricante. Producator. Fabbricante. Producator. Fabbricante. Nord. Nube Nor Nube Nor Nube Nor Nube Gunoi Spezzatura Gunoi Spezzatura Gunoi Spezzatura Gunoi Spezzatura Rol Ruolo Rol Ruolo Aczione Condividere Aczione Condividere Vino Colpa Vino Colpa Caratteristico Caratteristica Caratteristico Caratteristica Defect Difettoso Defect Difettoso Por Por Capelli Por Capelli Dovado Prova Dovado Prova Producator Fabricante Producator Fabricante Nor Nube Nor Nube Gunoi Spezzatura Gunoi Spezzatura Guid Guida Guid Guida Guid Guida Guid Guida Tentativo Solbatic. Selvaggio. Ingegneria. Ingegneria. Ridicche. Ravanello. Ridicche. Ravanello. Ridicche. Ravanello. Categoric. Decisamente. Categoric. Decisamente. Categoric. Decisamente. Asufla. Soffio. Asufla. Soffio. Respira. Respirare. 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 An. Hanno. Genetic. Geneticamente. Genetic. Geneticamente. Genetic. Geneticamente. Genetic. Geneticamente. Guida. Guida Guida Attentat, un cercare, tentativo Solbatic Selvaggio Ingegneria Ridicchie Ravanello Ridicchie Ravanello Categoric Decisamente Categoric Decisamente Asufla Soffio Asufla Soffio A respirar Respirare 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 An Hanno An Hanno Genetic Geneticamente Genetic Geneticamente Bruasco Rana Bruasco Rana Bruasco Rana Bruasco Rana Tresatura Tratto Tresatura Tratto Tresatura Tratto Tresatura Tratto Exclamare Exclamare Exclamazione Exclamare Exclamazione Exclamare Exclamazione Exclamare Exclamazione Vaso Blocare Serratura Blocare Serratura Blocare Serratura Blocare Serratura Sunge Sangue Sunge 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 sangue sunge sangue probo campione probo campione probo probo campione ero eroe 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 tiso asta tiso asta tiso tiso asta passione passatempo passione passatempo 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 passione passatempo Bruasca Rana Bruasca Rana Trasatura Tratto Trasatura Tratto Exclamare Esclamazione Exclamare Esclamazione Borcan Vaso Borcan Vaso Blocare Serratura Blocare Serratura Sunge Sangue Sunge Sangue Probo Campione Probo Campione Ero Eroe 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 Tijo Asta Tijo Asta Passione Passatempo Passione Passatempo Durere Dolore Dolore Durere Dolore Durere Durere Dolore Picciore Piede Picciore Piede Piccior Piede Piccior Piede Rulou Rotolo Rulou Rotolo Rulou Rotolo Rulou Rotolo Speranzo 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 Curso Gara Curso Gara Curso Gara Curso gara nici né nici né nici né nici né metro metropolitana metro metropolitana metro metropolitana metro metropolitana proict progetto proict progetto proict progetto proict progetto calitate qualità calitate qualità calitate qualità calitate qualità materie importa materie importa materie importa durere dolore durere dolore piccior piede piccior piede rullou rotolo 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 speranzo speranza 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 corso gara corso gara nici nici né metrou metropolitana metrou metropolitana proict progetto proict progetto progetto calitate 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 qualità materie importa materie importa masà pasto masà pasto masà pasto masà pasto turist turista turist turista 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 balon ballon palloncino ballon palloncino Palloncino. Ballon. Palloncino. Stat. Stato. Stat. Stato. Stat. Stato. Amballage. Pacco. Amballage. Pacco. Amballage. Pacco. Amballage. Pacco. Zombete. Sorriso, sorridere. Zombete. Sorriso, sorridere. Zombete. Sorriso, sorridere. Tutum. Tabacco. Tutum. tabacco avvertisà avvisare campagna timbru franco bollo timbru franco bollo ballon palloncino palloncino stat stato stat stato emballage pacco emballage pacco zombi sorriso sorridere zombi sorriso sorridere tutun tabacco tutun tabacco avvertisà avvisare avvertisà avvisare campagna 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 timbru francobollo timbru francobollo porumbel picione porumbel picione porumbel picione impiedica impedire impiedica impedire impiedica impedire Impiedica Impedire Unire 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 Allegere Elezione Allegere Elezione Allegere Elezione Allegere Elezione Membro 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 Parlamento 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 Abuso Abuso Separare Separare Representa Rappresentare Nomi Nominare Nomi Nominare Nomi Nominare Nomi Nominare Porumbel Picione Porumbel Picione Impiedica Impedire Impiedica Impedire Unit Unire Unit Unire Alegere Elezione Alegere Elezione Membro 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 Parlamento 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 Abuso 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 Separare Separazione Separare Separazione Representa Rappresentare Representa Rappresentare Nomi Nominare Nomi Nominare Monstru, mostro, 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 mostro. Stare brută, ruvidă. Stare brută, ruvidă. Șiret de pantofi, lață. Șiret de pantofi, lață. Explozie. Explozie. Explosie. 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 Trunt. Rigă. Trunt. Rigă. Trunt. Rigă. Scopo. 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 Gravido Incinta Gravido Incinta Gravido Incinta Gravido Incinta Assistenzo Assistenza Assistenzo Assistenza Assistenzo Assistenza assistenza fallimento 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 de success riuscito de success riuscito de success riuscito de success riuscito monstru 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 stare brutto ruvido stare brutto ruvido shiret de pantofi lace shiret de pantofi lace explosie explosione explosie explosione trund riga trund riga scop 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 gravido incinta gravido incinta assistenza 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 eschec fallimento eschec fallimento de success riuscito de success riuscito cocelus cucciolo cocelus cucciolo cocelus cucciolo cocelus cucciolo lungo accanto lungo accanto lungo accanto lungo accanto zurdesi alba zurdesi alba zurdesi alba zurdesi alba latra abbaiare latra abbaiare latra abbaiare latra abbaiare peshtaro grotta peshtaro grotta peshtaro grotta peshtaro grotta aridica aumentare aridica aumentare aridica aumentare aridica aumentare Muorte Dedicare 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 Dad in cap Cenno Dad in cap Cenno Dad in cap Cenno Dad in cap Cenno Mai mare Sambuco Mai mare Sambuco Mai mare Sambuco Mai mare Sambuco Cățeluș Cucciolo Cățeluș Cucciolo Lungo Lungo Accanto Lungo Accanto Zurdesi Alba Zurdesi Alba Latra Abbaiare Latra Abbaiare Peshtaro Grotta Peshtaro Grotta Aridica Aridica Aumentare Aridica Aumentare Muorte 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 Cap Cenno Mai mare Sambuco Mai mare Sambuco Politicos Gentile Politicos Gentile Politicos Gentile Politicos Gentile Inapoi Arretrato Inapoi Arretrato Inapoi Arretrato Inapoi Arretrato Confunda Confuso Confunda Confuso Confunda Confuso confunda confuso un se legge crescita fra intendere un se legge crescita fra intendere un se legge crescita fra intendere plunge lamentarsi plunge lamentarsi plunge lamentarsi client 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 ne politikos scortese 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 degetmare pollice degetmare pollice Deget mare. Pollice. Daco. Se. Daco. Se. Daco. Se. Daco. Se. Daco. Se. Fault. Zallo. Fault. Zallo. Fault. Zallo. Politicos. Gentile. Politicos. Gentile. Înapoi. Arretrato. Înapoi. Arretrato. Confunda. Confuzo. Confunda. Confuzo. Unselegge greșit. Fraintendere. Unselegge greșit. Fraintendere. Plunge. Lamentarsi. Plunge. Lamentarsi. Client. Cliente. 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 Nepoliticos. Scortese. Nepoliticos. Scortese. Deget mare. Pollice. Deget mare. Pollice. Daca. Se. Daca. Se. Sì. Fault. Fallo. Fallo. Fault. Fallo. Fault. Fallo. Ulcior. Brocca. Ulcior. Brocca. Ulcior. Brocca. Ulcior. Brocca. Asperia. Spavento Asperia Poluare Inquinamento Poluare Inquinamento Poluare Inquinamento Poluare Inquinamento Ecrân Schermo Ecrân Schermo Ecrân Schermo Ecrân Schermo Urmori Conseguenze Urmori Conseguenze Urmori Conseguenze Urmori Conseguenze Ecografie Ultrasuono Ecografie Ultrasuono Ecografie Ultrasuono Ecografie Ultrasuono Dispositiv Dispositivo Dispositiv Dispositivo Dispositiv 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 Dispositivo Dispositivo Ecco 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 Frecvenza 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 Tocut Silenzioso Tocut Silenzioso Tocut Silenzioso Tocut Silenzioso Ulcior brocca, ulcior, brocca, asperia, spavento, asperia, spavento, poluare, inquinamento, poluare, inquinamento, ecran, schermo, urmori, conseguenze, ecografie, ultrasuono, ecografie, ultrasuono, dispositivo, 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 eco, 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 frequenza, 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 silenzioso, tocut, silenzioso, scuturà, scuotere, scuturà, scuotere, scuturà, scuotere, indicare, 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 dacă nu, salvo che? dacă nu, salvo che? dacă nu, salvo che? dacă nu, salvo che? intenzionazo, avere intenzione, intenzionazo, avere intenzione, intenzionazo, avere intenzione, malattia soffrire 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 medio inconsurator ambiente medio inconsurator ambiente medio inconsurator ambiente armo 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 Arma Armo. Arma. Putere. Energia. Putere. Energia. Putere. Putere. Energia. Polua. Inquinare. Polua. Inquinare. Polua. Inquinare. Polua. Inquinare. Scutura. Scuotere. Scutura. Scuotere. Indica. Indicare. Indica. Indicare. Dacă nu. Salvo che. Dacă nu. Salvo che. Intenzionazo. Avere intenzione. Intenzionazo. Avere intenzione. Buolo. Malattia. Buolo. Malattia. Sufere. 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 Mediù incongiurator. Ambiente. Mediù incongiurator. Ambiente. Armo. Arma. Armo. Arma. Potere. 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 Energia. Polua. Inquinare. Polua. Inquinare. Crescere. Crescita. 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 Pillola Marino Prezzo Prezzo Fritturo Bistecca Fritturo Bistecca Fritturo Bistecca Fritturo Bistecca Grattacielo Ingegnere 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 Calificare Abilità Calificare Abilità Calificare Abilità Calificare Abilità Attività Attività Commerciale Atività Commerciale A Diplomato, Absolvent, Diplomato, Crestere, Crescita, Crestere, Crescita, Pilula, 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 Marin, Marino, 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 Prezzo, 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 Fritturo, Bistecca, Fritturo, Bistecca, Sgrienor, Grattacielo, Ingegnere, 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 Calificare, Abilità, Calificare, Abilità, Affacer, Attività commerciale, Affacer, Attività commerciale, Absolvent, Diplomato, Absolvent, Diplomato, Collegio, Università, Collegio, Università, Collegio, Successo, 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 Conchiglia Difficultate Dificultate Inchisoare Trigione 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 Inchisoare Trigione Fier Ferro Fier Ferro Fier Ferro Fier Ferro Împacheta Avolgere Împacheta Avolgere Împacheta Arvolgere Împacheta Arvolgere Bijuterii Gioiali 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 Placinto Torta Placinto Torta Placinto Torta Placinto Torta Speria Spaventare Speria Spaventare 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 Speria Spaventare Collegio Università Collegio Università Success Successo Success Successo Tuaggio Conchiglia Tuaggio Conchiglia Difficultate Difficoltà Inchisoare Prigione Prigione Fier Ferro Ferro Împacheta Avolgere Împacheta Avolgere Bijuterii Gioielli Bisuterii Gioielli Placinto Torta Placinto Torta Speria Spaventare Speria Spaventare Fortà Vigore Vigore Fortà Vigore Fortà Vigore Vigore Taur Tauro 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 Opinia Opinione Opinia Opinione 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 Pecora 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 Primire Ricevuta Primire Ricevuta Primire Ricevuta Primire Ricevuta Architect Architetto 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 Populazie Submarin Sottomarino Submarino Sottomarino Miserabile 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 Cocosciat Gobba Cocosciat Gobba Cocosciat Gobba Cocosciat Gobba Fortà Vigore Fortà Vigore Taur Tauro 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 Opinia Opinione Opinia Opinione Pecora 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 Primire Ricevuta Primire Ricevuta Architect Architetto Architetto Populazie Populazione Populazie Populazione Submarin Sottomarino Submarin Sottomarino Miserabil Miserabile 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 Cocosciat Gobba Cocosciat Gobba Racla Raschiare Racla Raschiare Racla Raschiare Racla Adoncime Improfondità Adoncime Improfondità Adoncime Improfondità Adoncime Improfondità Attractive Attraente Attractive Attraente Attractive attraente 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 insulo isola insulo isola insulo isola insulo isola porà sembrare porà sembrare porà sembrare porà sembrare strunt stretto strunt stretto strunt stretto strunt stretto jumotate metà giumotate metà giumotate metà giumotate metà immaginazione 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 Fino. Cuprivirela. Circa. Cuprivirela. Circa. Cuprivirela. Circa. Racla. Raschiare. Racla. Raschiare. Adoncime. In profondità. Adoncime. In profondità. Attractive. Attraente. Attractive. Attraente. Insula. Isola. Insula. Isola. Pora. Sembrare. Pora. Sembrare. Sembrare. Strump. Stretto. Strump. Stretto. Giumotate. Metà. Giumotate. Metà. Immaginazione. IMAGINAZI. Immaginazione. Immaginazione. Plano. Fino. Plano. Fino. Cuprivirela. Circa. Cuprivirela. Circa. Sat. Villaggio. Sat. Villaggio. Sat. Villaggio. Sat. Villaggio. Cooperare. Cooperazione. Cooperare. Cooperazione. Cooperare. Cooperazione. agenzia gasdo ospite gasdo ospite gasdo ospite gasdo ospite mundria orgoglio mundria orgoglio mundria orgoglio mundria orgoglio relazio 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 relazione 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 valoros prezioso valoros prezioso valoros prezioso valoros prezioso prietenie amicizie prietenie amicizie prietenie amicizie prietenie amicizie onestitate onestà onestitate onestà onestitate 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 onestà tradizional tradizionale tradizional tradizionale tradizional tradizionale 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 sat villaggio sat villaggio cooperare cooperazione cooperare cooperazione agenzia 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 gasdo ospite gasdo ospite m'indrie orgoglio m'indrie orgoglio relazio relazione relazio relazione valoros prezioso valoros prezioso prietenie amicizia prietenie amicizia onestitate onestà onestitate onestà tradizional tradizionale tradizional tradizionale subiect argomento subiect argomento subiect argomento subiect argomento princiso princiso principessa princiso principessa princiso principessa princiso principessa Fabula Favola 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 Zana Fata Santa Fata Zana Fata Zana FATA PASTOR PASTORE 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 POVESTE RACCONTO POVESTE RACCONTO POVESTE RACCONTO POVESTE RACCONTO LUP LUPO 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 BASKET PELLACANESTRO BASKET PELLACANESTRO BASKET PELLACANESTRO BASKET PELLACANESTRO DESACCORD DISACCORDO DESACCORDO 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 FIE O FIE O FIE O FIE O SUBJECT ARGOMENTO SUBJECT ARGOMENTO PRINCESSO PRINCIPESSA PRINCESSO PRINCIPESSA FABULA FAVOLA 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 ZANA FATA ZANA FATA PASTOR PASTORE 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 POVESTE RACCONTO POVESTE RACCONTO LUP LUPO LUP LUPO BASKET PELLACANESTRO BASKET PELLACANESTRO DESACCORD DISACCORDO DISACCORD FIE O FIE O CASATORIE CASATORIE MATRIMONIO CASATORIE MATRIMONIO CASATORIE MATRIMONIO NUNCA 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 NOCE NUNCA NOCE NUNCA NOCE FUND PARTINFERIORE FUND PARTINFERIORE FUND PARTINFERIORE PALAT PALAZZO PALAT PALAZZO PALAT PALAZZO PALAT PALAZZO ALBINO APE ALBINO APE ALBINO APE ALBINO APE SMARALD SMERALDO SMARALD SMERALDO SMARALD SMERALDO Smeraldo Arrangamento Preparative Arrangamento Preparative Arrangament Preparative Arrangamento Preparative CERC CERCHIO CERC Cerchio CERC cerchio performanzo trimite sfare riferimento trimite sfare riferimento casatorie matrimonio matrimonio nuca noce noce fund parte inferiore fund parte inferiore palazzo palazzo albino ape albino ape smarald smeraldo smarald smeraldo aranjament preparativi aranjament preparativi cerc cerchio cerco cerchio performanzo prestazione performanzo prestazione trimite fare riferimento trimite fare riferimento asustine supporto asustine supporto asustine supporto asustine supporto expediere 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 expedizione expediere com se cuvine com se cuvine proclamente com se cuvine proclamente com se cuvine proclamente dusch doccia dusch doccia dusch doccia dusch doccia umplare riempimento umplare riempimento umplare riempimento cladi sciacquare cladi sciacquare cladi sciacquare cladi sciacquare niciunul nessuna niciunul nessuna niciunul nessuna niciunul nessuna sfert trimestre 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 sfert trimestre sfert trimestre gunoi spezzatura gunoi spezzatura gunoi spezzatura gunoi spezzatura messaggio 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 Asustine Supporto Asustine Supporto Expedire Expedizione Expedire Expedizione Cum se convine? Procramente Cum se convine? Procramente Dus Doccia Dus Doccia Mplare Riempimento Mplare Riempimento Cladi Sciacquare Cladi Sciacquare Nicciunul Nessuna Nicciunul Nessuna Sfert Trimestre Sfert Trimestre Gunoi Spezzatura Gunoi Spezzatura Message Messaggio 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 Explora Explorare Explora Explorare Explora Explorare Explora Explorare marinar marinaio marinar marinar marinaio marinar marinaio expedizia, expedizione, expedizia, expedizione, expedizione, leader, capo, leader, capo, leader, capo, scientifico, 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 fortuna, tempesta, fortuna, tempesta, fortuna, tempesta, ingropa, seppellire, ingropa, seppellire, ingropa, seppellire, naviga, vela naviga, vela naviga vela naviga vela salato separa separato esplorare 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 marinar marinaio marinar marinaio espedizione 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 leader capo leader capo scientific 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 furtuna tempesta furtuna tempesta ingropa seppellire ingropa seppellire naviga vela naviga vela serat salato serat salato separa separato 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 tramite ricordare tramite ricordare tramite ricordare tramite ricordare il allowing twenties for for it seven re-scri-e re-scrivere contur schema contur schema contur schema contur schema capitol capitolo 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 Capitol Capitolo Astabili Stabilire Astabili Stabilire Astabili Astabili Stabilire Negligiare Trascurare Negligiare Trascurare Negligiare Trascurare Negligiare Trascurare Infricojator Peuruso Infricojator Peuruso Infricojator Peuruso Infricojator Peuruso Curios Curioso. FELL. Ordinare. FELL. Ordinare. FELL. Ordinare. FELL. Ordinare. TREAMINTI. RICORDARE. TREAMINTI. RICORDARE. STROLUCIRE. SPLENDERE. STROLUCIRE. SPLENDERE. RESCRIRE. RISCRIVERE. RESCRIRE. RISCRIVERE. CONTUR. SCHEMA. CONTUR. SCHEMA. CAPITOL. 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 ASTABILI. STABILIRE. ASTABILI. STABILIRE. CAPITOL. NECLIGLIJARE. TRASCURARE. NECLIGLIJARE. TRASCURARE. INFRICOJĂTOR. PAURUSO. INFRICOJĂTOR. PAURUSO. CURIOUS. CURIOUSO. CURIOUS. CURIOUSO. FELL. ORDINARE. fel ordinare unico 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 oftat sospiro oftat sospiro oftat sospiro oftat sospiro gru grano gru grano gru grano gru grano klimat clima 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 grano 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 Gallone Oncia Oncia Orientale Unico Unico Optat Sospiro Optat Sospiro Gru Grano Libra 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 Gallone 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 Oncia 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 Dest Orientale Dest Orientale Chiuveto Lavello Chiuveto Lavello Chiuveto Chiuveto Lavello Condizio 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 Distrugge. Relitto. Distrugge. Relitto. Distrugge. Relitto. Amblonzi. Domare. Domare. Amblonzi. Domare. Amblonzi. domare spre verso spre verso spre verso spre verso baxis mancia baxis mancia baxis mancia baxis mancia noi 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 asburà volare asburà volare asburà volare asburà volare morto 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 ora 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 Chiuvetto. Lavello. Chiuvetto. Lavello. Condizie. Condizione. Condizie. Condizione. Distrugge. Relitto. Distrugge. Relitto. Emblongsi. Domare. Îmblanzi. Domare. Spre. Verso. Spre. Verso. Baxis. Mancia. Baxis. Mancia. Noi. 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 Asburà. Volare. Asburà. Volare. Mort. Morto. Mort. Morto. Ora. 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 Anavoje. Bisogno. Anavoje. Bisogno. Anavoje. Bisogno. Appendice. Appendice. Appendice Leo Leone Diferito Diverso Favorito Preferito Preferito Vitor Futuro Vitor Futuro Vitor Futuro Vitor Futuro Lo sap Permittere Lo sap Permittere Lo sap Può Aciasta So Aciasta So Navoie Bisogno Appendice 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 Leo Leone Leo Leone Leone Diferito Diverso Diferito Diverso Diverso Favorito Preferito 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 Diferito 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 A partire dal gndi. Pensare. Adesso. Despre. Di. Despre. Di. Despre. Di. Despre. Di. C'è. Che cosa? C'è. Che cosa? C'è. Che cosa? C'è. Che cosa? Vrei. Volere. Vrei. Volere. Vrei. Volere. Vrei. Volere. Puzzin. Poco. Puzzin. Poco. Puzzin. Poco. Puzzin. Poco. Visita. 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 A. Un. A. Un. Toate Tutti Toate Tutti Din A partire dal Din A partire dal Ghandi Pensare Ghandi Pensare A cum Adesso A cum Adesso Despre Di Despre Di C'è Che cosa C'è Che cosa Vrei Volere Vrei Volere Puzzin Poco Puzzin Poco Visita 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 Facce Arrendere Facce Arrendere Facce Arrendere Facce Rendere Ores Riso Ores Riso Riso Ores Riso Schimbare Modificare Schimbare Modificare Schimbare Modificare Schimbare Modificare Lume Mondo Lume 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 Mondo Uomen Popolare Uomen Popolare Popolare Omeni Popolare Omeni Popolare Reciclaz Riciclare Reciclaz Reciclare Reciclaz Reciclare Reciclaz Reciclare Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo De Di De Di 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 Cloterie Giro Cloterie Giro Cloterie Giro Cloterie Giro Viazo Viazo Vita Viazo Vita Viazo Vita Vita Facce Rendere Facce Rendere Ores Ores Riso Ores Riso Schimbare Modificare Schimbare Modificare Lume Mondo Lume Mondo Uome Popolare Omen Popolare Reciclaz Reciclare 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 Cadou Regalo Cadou Regalo De Di De Di Cloterie Giro Cloterie Giro Viazo Vita Viazo Vita Vas de Quasto Sotobicchiere Vas de Quasto Sotobicchiere Vas de Quasto Sotobicchiere Vas de Quasto Sotobicchiere Soddisfare Kiber Informatica Kiber Informatica Kiber Informatica Kiber informatica cilindro rullo cilindro rullo cilindro rullo cilindro rullo nava spaziale navicella spaziale nava spaziale navicella spaziale veramente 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 terra uimi stupire uimi stupire uimi stupire uimi stupire decrezut credibile decrezut credibile decrezut credibile decrezut Credibile Exact Esattamente Vas de questo Sottobicchiere Sottobicchiere Conținut Soddisfare Conținut Soddisfare Kyber Informatica Kyber Informatica Cilindru Rullo Cilindru Rullo Nava spaziale Navicella spaziale Nava spaziale Navicella spaziale Intradevar Veramente Intradevar Veramente Terren Terra Terren Terra Uimi Stupire Uimi Stupire Decresut Credibile Decresut Credibile Exact Esattamente Exact Esattamente Copil Ragazzo Copil Ragazzo Copil Copil Ragazzo Gradinito Scuola materna Gradinito Scuola materna Gradinito Scuola materna Gradinito Scuola materna Treccator Passante Treccator Passante Treccator Passante Treccator Passante Modell Modello Modell Modello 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 Modell Modello Ascundere Infilare Ascundere Infilare Ascundere Infilare Ascundere Infilare Braccio Lovitura Distruggere Lovitura Rotazione Rotazione Superuomo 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 Dito del piede Dito del piede Copil Ragazzo Copil Ragazzo Gradinizo Scuola materna Gradinizo Scuola materna Treccator Passante Treccator Passante Modell Modello Modell Modello Ascunde Infilare Ascunde Infilare Braz Braccio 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 Lovitura Distruggere Lovitura Distruggere Ai invarti Rotazione Ai invarti Rotazione Supraum Superuomo Supraum Superuomo Degette Dito del piede Degette Dito del piede Te grabesti Corsa Te grabesti Corsa Te grabesti Corsa Te grabesti Corsa Helicopter Helicotter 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 Necessar Necessario Necessar Necessario Necessar Necessario. Necesar. Necessario. Casco. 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 Parasciutta. Paracadute. Parasciutta. Paracadute. Parasciutta. Paracadute. Parasciutta. Paracadute. Reservo. Riserva. Reservo. Riserva. Reservo. Riserva. Ronire. Ferita. Ronire Ferita Regulo Regola Regolò. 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 Avanz. Progredire. Avanz. Progredire. Avanz. Progredire. Avanz. Progredire. Echipament. Attrezzatura. Equipament. Attrezzatura. Equipament. Attrezzatura. Equipament. Attrezzatura. Te grabesti. Corsa. Te grabesti. Corsa. Helicopter. Helicottero. Helicotter. Helicottero. Necessar. Necessario. Necessar. Necessario. Casco. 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 Parasciutta. Paracadute. Parasciutta. Paracadute. Reservo. Reserva. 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 Runire. Ferita. Runire. Ferita. Regulo. Regola. Regulo. Regola. Regola. Avance. Progredire. Avance. Progredire. Equipament. Attrezzatura. Equipament. Attrezzatura. Invitare. A invita. Invitare. A invita. Invitare. A invita. Invitare. Scenario. Copione. Scenario. Copione. Scenario. Copione. Scenario. Copione. Al what? Impasto. Al what? Impasto. Al what? Impasto. Roman. Romanzo. Roman. Romanzo. Roman. Romanzo umed bagnato umed bagnato bip bip suprafață oxigeno ruotare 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 ta invita invitare ta invita invitare scenario copione scenario copione aluat impasto aluat impasto roman romanzo roman romanzo umed bagnato bip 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 întuneric buio întuneric buio suprafață superficie superficie oxigeno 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 roti ruotare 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 salvare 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 salvoare ruotare ferire ruotare ferire ruotare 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 ferire pluti Galleggiante pluti galleggiante pluti galleggiante pluti galleggiante trappo schiudere trappo schiudere trappo schiudere trappo schiudere bubuitura scoppio bubuitura scoppio bubuitura scoppio bubuitura scoppio consapevole sdrenza ros ciencioso sdrenza ros ciencioso sdrenza ros ciencioso sdrenza ros ciencioso Sdrenzoros Cencioso Rip Ripose in pace Rip Ripose in pace Rip Ripose in pace Rip Ripose in pace Agrafo Schiocco Agrafo Schiocco Agrafo Schiocco Agrafo Schiocco Curia Cinghia Curia Cinghia Curia Cinghia Curia Cinghia Salvare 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 Ragni Ferire Ragni Ferire Pluti Galleggiante Pluti Galleggiante Trappo Schiudere Trappo Schiudere Bubitura Scoppio Bubitura Scoppio Consciente Consapevole Consciente Consapevole Spoer Spires doppio Saloppio Sponspirag Sipại La Buzigno Parcática S jestem Cinghia Sclipitor Brillante Sclipitor Brillante Sclipitor Brillante Sclipitor Brillante Diffusare Trasmissione Diffusare Trasmissione Diffusare Trasmissione Diffusare Trasmissione Bulletin Bullettino Bulletin Bullettino Bulletin Bullettino Bulletin Bullettino Fornico Formica Fornico Formica Formico Formica Formico Formica Farbo Erba Erba Farbo Erba Erba Farbo Erba erba professor professore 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 diapositiva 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 mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi rimanere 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 ramune rimanere farmec fascino farmec fascino farmec fascino farmec fascino sclipitor brillante sclipitor brillante diffusare trasmissione diffusare trasmissione bollettino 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 formico formico formica formica diarbo erba diarbo erba professor professore professor professore diapositive diapositive pour diapositive diapositive mirare meravigliarsi nuot more n southern peramuna riren다 arboettino Fascino Formec Fascino Cittadino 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 Multimea Folla Multimea Folla Multimea Folla Multimea Folla Adunà Raccogliere Adunà Raccogliere Adunà Raccogliere Adunà Raccogliere Limito Limite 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 Microfin Microfone Microfone Microfono Microfone Microfono Singur Singolo Singur Singolo Singur Singolo Singur Singolo Pojanzen Ragno Pojanzen Ragno Pojanzen Ragno ragno soc marito soc marito soc marito soc marito piele pelle piele pelle piele pelle piele pelle disposizie umore disposizie umore disposizie umore disposizie umore cittadino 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 mulzime folla mulzime folla aduna raccogliere aduna raccogliere limito limite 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 microfone microfono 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 singur singolo singur singolo pojan ragno pojan ragno soc marito soc marito piele pelle piele pelle dispo disposizie umore disposizie umore scena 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 frunze foglia frunze foglia frunze foglia frunze foglia cias orologio cias orologio cias orologio maiemuță simbia maiemuță simbia maiemuță simbia maiemuță simbia planeto pianeta planeto pianeta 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 copia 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 collezione Collezione Iato Vedere Iato Vedere Iato Iato Vedere Legat Limite Plagat Limite Plagat Limite Plagat Limite Salt Salto Salt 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 Salto. Sceno. Scena. Sceno. Scena. Frunze. Foglia. Frunze. Foglia. Cias. Orologio. Cias. Orologio. Maemuzzo. Scimmia. Maemuzzo. Scimmia. Planeta. Pianeta. Planeta. Pianeta. Copie. Copia. Copie. Copia. Collezione. Collezione. Iato. Collezione. Iato. Vedere. Iato. Vedere. Legat. Limite. Legat. Limite. Salt. Salto. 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 Piotate. Religiosità. Pietate. Piotate Piotate Religiosità Avventura Avventura Desvoltare sviluppo, desvoltare, blitz, veloce, blitz, veloce, blitz, veloce, blitz, veloce, blitz, veloce, intrerupe, interrumpere, recita, recitare, recita, recitare, recita, recita, regita, recita, recitare, agun, vigilia, agun, vigilia, agun, vigilia, poesia, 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 Poesia. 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 Cusco. Gabbia. Cusco. Gabbia. Cusco. Gabbia. Gabbia. Resolva. Cassapanca. Resolva. Cassapanca. Resolva. Cassapanca. Resolva. Cassapanca. Pietate. Religiosità. Pietate. Religiosità. Avventura. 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 Desvoltare. Zviluppo. Zviluppo. Dezvoltare. Zviluppo. Zviluppo. Bliți. Veloce. Bliți. Veloce. Intr tab 크�im. Intr Band. Interrumpere. Interrumpere. Recita. Recitare. Recita. Recitare. Adrian. Cigna. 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 Poesia Cusco Gabbia Resolva Cassapanca Resolva Cassapanca